E' arrivato! Riccardo! Senti che effetto mi fai, eh? Complimenti! Questi li ho cresciuti con tutti i sani principi io Tuo padre ha messo in mano i figli agli strozzini Lo devi firmare qui e qui, scemina! Ma che cosa c'hai in questa zucca tua? Lui sa tutto di tutto, mi correggi, mi regala libri E tu, Desiree, la famiglia ce l'hai fuori? Fuori la chiappetta d'oro, ma fuori del brutto nessuno C'era un'altra stanza, eh? Ci sto bene qua, roba Qui se ci costano 35 euro al giorno, li manteniamo noi Credo è sempre stato un po' strano, particolare Ma non ti rendi conto della situazione in cui vive? Dei buttare questa pasticca, capito o no? Tira fuori i coglioni, trovate una donna Ce l'ho stata ammette contro Eh, Desiree? Brava! Con i miei sorella siamo molto legati Mi aiuta sempre, quando c'ho bisogno ci sta sempre Se non si diamo la mano fra di noi E che bisogna essere uniti? Tu pensi di riuscire a risolvere sempre tutto così, eh? No, loro sono la mia famiglia, che devo fare? Ah, la tua famiglia? Che sono io? Che sono sbagliato? Che sto sbagliata pure io Perché non abbiamo mai provato a fare un figlio? Sono successe tante cose e non ti siamo mai accortati di niente Non ti preoccupare, che io ti sto a venire a prendere dove sei Felicità, felicità Ah, ta-ra-ta-ta